Se soffri di bruxismo, serramento, acufeni o mal di testa, potresti non sapere che l'articolazione temporomandibolare, chiamata anche ATM, giochi un ruolo fondamentale nel tuo benessere. Spesso questi disturbi sono legati a tensioni e disfunzioni dell'articolazione temporomandibolare, ma c'è una speranza. Come osteopata il mio obiettivo è quello di trattare queste disfunzioni problematiche in modo generale ma preciso. Attraverso tecniche mirate, manuali, possiamo rilassare i muscoli, migliorando così la mobilità dell'articolazione, alleviando la pressione accumulata nel tempo. Questo non solo può ridurre il dolore, ma anche contribuire a un sonno più riposante e a una vita senza fastidi. Se stai cercando una soluzione naturale ed efficace, contattami, insieme possiamo pianificare per lavorare in equilibrio, dando così tranquillità nella tua vita.